Ci sono persone al mondo che hanno dei problemi, ci sono persone che non riescono a vivere da sole, ci sono persone che hanno bisogno d'aiuto, queste persone non hanno la faccia. Adotta anche tu un uomo senza faccia, aiuta l'associazione Uomini Senza Faccia. Adesso io ti prendo e ti faccio male. E' per questo! Io sono una cagna, però sono un'attrice. Mi diventa veramente l'ansia, mi fissa. Non mi devi fare in solletico. Io sono un'attrice gagna. Ah, grazie. Tu sei la cogliona, perché io sto in scena. Mi metti un casco in pratica l'incidente, te sporchi ci stanno. Ho scoperto con la capella. Ho scoperto con la capella, ma ho scoperto. Ho scoperto con la capella. Ti posso trovare così e dire cazzo è morto. In maniera, che cosa fa? Siamo ma...respira... Così! No, no! Così è bene Corri, corri, corri Scusi, sta l'ora